Dopo il guasto di venerdì alla motozattera della linea 11 tra Pellestrina e Alberoni, i disagi sono proseguiti sui servizi ferri con la sospensione annunciata ieri per motivi tecnici della coppia odierna di corse tra Lido e Punta Sabbioni e quella improvvisa avvenuta stamattina della prima corsa di linea 17 Lido Tronchetto per nebbia. La denuncia è del Partito Democratico di Venezia, che ha presentato un'interrogazione a prima firma di Alessandro Baglioni nella quale si chiedono azioni strutturali per ottenere un servizio regolare adatto alle esigenze della città. Jonathan Montanariello, consigliere regionale del PD Veneto e vicepresidente della Commissione Trasporti, chiama direttamente in causa l'assessore comunale alla mobilità. Quando deve dare una testimonianza di presenza attaccando i lavoratori del gruppo AVM, il buon Borasso c'è sempre. Quando invece bisogna intervenire per parlare dei problemi contingenti e reali del trasporto, come isole che restano isolate, piuttosto che lavoratori che vengono aggrediti, vediamo che il buon Borasso si trasforma in uccel di bosco. Secondo Alessandro Baglioni bisogna predisporre subito un piano d'emergenza che permetta la regolarità del servizio minimizzando gli effetti di eventuali imprevisti e tenerlo attivo anche durante la manutenzione dei mezzi. Nell'autunno 2020, per quella della nave traghetto Lido Pellestrina, per diversi giorni fu sospeso il servizio di trasporto autovetture nelle ore centrali della giornata.